In seconda fila Leticia B, Edoardo Moni, Mito di Azzura, Federico Esposito, Nuvola di Poggio, Massimo Barbini. Schieramento completato con la macchina che entra ora nella retta opposta alle tribune, pronta per il lancio. Lo stacco in questo momento. Orleans Fonte, New York, New York si avvantaggiano su Mirtillo Rosso e Owen Ciere. Poi lungo la corda Leticia B, 200 iniziali in... Tanto la rottura di New York, New York. 200 iniziali in 13 appena scarso. 13. E siamo al termine della prima curva. Orleans, Mirtillo, Owen Ciere in terza posizione. Poi Leticia B, Nando Font all'esterno. Il passaggio di fronte alle tribune con Orleans in vantaggio, Mirtillo di rincalzo. Poi Owen Ciere, Nando Font che risale. Lo segue l'Une e i Toons. 43,5 per i primi 600. Allargo anche Indy Kronos. Incorda Mito di Azzura chiude il gruppo Nuvola di Poggio. Seconda curva con Orleans battistrada. Mirtillo di rincalzo. Nando allargo. Poi Owen. Il passaggio agli 800 in 58,5. Nelle retrovie la rottura di Nuvola di Poggio. In bocco della retta opposta alle tribune con Orleans in vantaggio su Mirtillo e Nando. Poi Owen con all'esterno Lune e i Toons. Il chilometro sul piede dell'1,13. Orleans al comando. Nando allargo seguito da Lune e i Toons. In corda Mirtillo e Owen Ciere. Terza pariglia per Indy Kronos. Prova a centropista. Mito di Azzura. Siamo al termine della curva conclusiva. La volata finale. Orleans. Mirtillo che prova l'attacco. Owen in terza. Leticia anche lei a contatto. Mirtillo che va all'attacco di Orleans OM. In seguito da Owen. Di dentro Leticia. Mirtillo. Leticia che attacca di dentro. Mirtillo Rosso che controlla fino in fondo e vince su Leticia. Terzo posto per Lune e i Toons. Vince Mirtillo Rosso. La sessantaseiesima edizione del Gran Premio Duomo. Sul mio cronometro. Uno cinquantasette e mezzo. Mirtillo Rosso. Enrico Bellei. Il training di Gennaro Casillo. I colori della scuderia Euro Color. Il tempo al chilometro. Direi. Nell'ordine dell'1.13. E spiccioli. Quota al totalizzatore per Mirtillo Rosso. Di 3.65. Motito. 5. 6. Che attra agricola per Mirtillo. 4. Grazie.